La registrazione. Ok. Come di consueto, le nostre conferenze vengono registrate e poi messe nel nostro canale YouTube, quindi a disposizione del pubblico. Sono molto lieta di avere stasera José María Vallejo dell'Università del País Basco, un caro collega perché non solo condivido insomma l'interesse per l'indoeuropeistica, lui è professore di linguistica indoeuropea, ma anche quello delle lingue locali, delle lingue relitto, perché Vallejo è specialista delle lingue paleoispaniche e dell'onomastica. E di solito gli specialisti di lingue frammentarie sono specialisti anche di onomastica, perché è una delle Ci poche vorrebbe. cose che ben si riconoscono, diciamo, nei testi così enigmatici di queste lingue antiche. Lo stimo particolarmente perché è uno studioso di buon senso, cioè Grazie. non è facile trovare degli studiosi che oltre a essere dei bravi studiosi siano di buon senso, cioè sapersi muovere, saper discernere tra le possibilità che la ricostruzione linguistica ci dà e come dire, la plausibilità. No? Cioè una ricostruzione può essere possibile, ma non plausibile storicamente, per esempio, e quindi è molto difficile il discernimento, insomma, ci vuole un discernimento che secondo me José ha mostrato più volte e quindi lo stimo, insomma, anche per questo. Poi, Grazie vabbè, Simona. il curriculum molto ampio, ha partecipato a molti progetti, ha scritto molti libri, trovate molto anche su Accademia, ho visto sulla pagina di Accademia. Stasera interverrà sui nomi delle divinità e la loro interpretazione linguistica nelle lingue frammentari, il caso ispanico, e quindi gli lascio subito la parola. Grazie mille Simona, no, no merezco tan buenas palabras. Buonasera, grazie di nuovo, grazie a tutti voi per la disponibilità ad ascoltare il mio intervento che vorrei presentare come una riflessione sul ruolo della linguistica come comparto. E così si vede, no, non si vede. Adesso si vede? Ok, Sì, ora sì. Sì. ok. Dicevo che vorrei presentare il mio intervento come una riflessione sul ruolo della linguistica nell'analisi dei nomi propri, nello specifico dei nomi di divinità e più precisamente nel caso ispanico. Ringrazio il professor Tommaso Poggi e la mia prima interlocutrice, la professoressa Simona Marchesini, per l'invito a parlare qui oggi nell'ambito di questo seminario sacra su studi comparati sulle religioni. Ehm, Questo lavoro trae origine dalla banca dati Speria e dalla necessità di organizzare le informazioni teonimiche dell'Ispania indigena in modo che siano disponibili al grande pubblico. Non conosco bene l'italiano, mi scuso, non lo parlo fluente, ma ho cercato di rimediare con l'aiuto di traduttori automatici. Mi scuso per aggiungere un po' di difficoltà al mio intervento. Come ho detto, questo lavoro è nato dalla preparazione del materiale teonimico nel database sulle lingue preromane della penisola iberica. Da anni raccogliamo tutte le informazioni linguistiche dell'Ispania e quando si tratta di ordinare e studiare il materiale teonimico, mi sono reso conto che non esiste un metodo di analisi che si adatti bene alle nostre esigenze. Ma cominciamo dall'inizio. È noto che nella penisola iberica sono attestate molte divinità,
circa 775 iscrizioni con divinità indigene, distribuite tra centro, ovest e nord del territorio. Sono tutte conosciute da fonti epigrafiche, per lo più latine, perché non esistono testimonianze letterarie nel mondo religioso indigeno, il che è un limite pratico per il contesto morfologico e semantico, perché conosciamo, per esempio, solo le forme in dativo, che è il modo in cui di solito si citano. I contesti archeologici che accompagnano le iscrizioni sono purtroppo poco definiti. Inoltre, a causa del carattere epigrafico delle informazioni, possono sorgere alcuni problemi legati all'identificazione dei nomi nel fissare il numero definitivo di forme teonimiche, come nel caso di Trebopala, Labo o Ampilua tra i Lusitani, le sequenze Tocoitos e Sarnicchio in Celtiberia o la forma Salaeco tra gli Iberici. Curiosamente, i problemi di identificazioni nelle proprie iscrizioni sono maggiori, perché mancano molte conoscenze linguistiche di queste lingue locali. Ma numericamente si tratta di dettagli meno importanti. In ogni caso, la nostra funzione è quella di organizzare bene le informazioni certe. Abbiamo più di 1000 forme indigene distribuite in formule abbastanza ripetute, contenenti un teonimo principale e un epiteto che definisce e specifica in qualche modo il teonimo principale, dà qualche caratteristica sull'origine o sulla funzione di quella divinità. Gli esempi includono Bandue come teonimo principale, all'Aeriaego come epiteto, Quangeio Turicaeco, Reve Anavaraeco, Arantio Tanghinichiaeco, eccetera. Come dico, l'usanza più diffusa per riferirci a questa divinità è citarle in dativo, e così può essere facile restituire il nominativo di Alariaego, Quangeio o Arantio, ma non abbiamo la certezza di quale potrebbe essere la forma base per Bandue o Reue, che sono forme molto ripetute. Ma in una forma minoritaria abbiamo anche esempi con due epiteti come Arabo, Corobelicobo, Talusicobo, o il famoso Crouche ai Magariaigo e Petranioi dell'iscrizione lusitana de Lamas de Moledo, senza epiteti come il Urbedae o Trebarune, o divinità che sono chiaramente epiteti ma usati sempre come teonimi principali, come Berobreo o Endovelico. Più residuali sono alcune strutture ibride con forme indigene e latine, ma sono secondarie e tardive. Marti Boro, Iovi Deo Candamo o Mercurio e Sibraeo. E da un punto di vista sociolinguistico, i contesti linguistici misti sono molto interessanti, poiché alcune iscrizioni possono essere considerate bilingui, mescolando informazioni linguistiche indigene e latine. Si tratta di iscrizioni che registrano la teonimia in lingua indigena in forma diretta, cioè in lingua viva o fossilizzata. La prima iscrizione è un voto alle dee e agli dei di Viseu, e anche la seconda sembra essere un voto a Crogia e Todadigoe, teonimo ed epiteto. Tuttavia, l'onomastica personale e la formula epigrafica sono in latino. Con il massimo ottimismo possiamo considerare una ventina di iscrizioni di questo tipo, dove la lingua locale o i suoi resti morfologici
di dativo singolare e plurale è usata consapevolmente, anche se in alcuni casi troppo fossilizzata. Tutto il resto è epigrafia latina, che ci permette di essere più certi della funzione e della struttura delle iscrizioni nella maggior parte dei casi. E quindi, in sintesi, potremmo parlare di 775 iscrizioni contenenti più di 1000 termini teonimici ripetuti, circa 225 teonimi principali che vengono ripetuti fino a raggiungere più di 600 attestazioni e circa 260 epiteti che con tutte le loro apparizioni raggiungono le 350 ripetizioni. Inoltre, per illustrare più dettagliatamente alcune forme, ho inserito nel grafico i nomi con più di 5 ripetizioni. Ovviamente questi numeri devono essere presi con un ampio margine di errore, ma ho pensato che fosse esemplificativo includerli. Così, tra i teonimi spiccano Bandue, con 47 riferimenti, Navie con 28, Reue con 23 o Ataichinae con 19. E tra gli epiteti abbiamo Endovelico con 69, Berobreo con 43 e Turobrigae con 24. In totale, i 4 teonimi meglio documentati assommano a 117 ripetizioni e i primi 4 epiteti a 147. L'importanza numerica di questo materiale giustifica quindi un serio studio linguistico. Come abbiamo detto, questa grande quantità di dati assoluti contrasta con la povertà di informazioni provenienti da altri campi, come l'iconografia, in relazione ad altre regioni d'Europa, dove ci sono più elementi comparativi. Anche le notizie letterarie sono scarse e confuse. I dati, nessuno. Ben noto è il testo di Strabone in cui definisce i Gallecci come atei e i Celtiberi come adoratori di un dio anonimo, che deve essere in qualche modo interpretato alla luce di tutti i dati presentati, perché sicuramente non possiamo prendere l'informazione in modo letterale. Ma anche i contesti archeologici che accompagnano le iscrizioni sono poco definiti, cosa che si vede bene nell'aspetto geografico, con un grande squilibrio tra i materiali stessi e le altre informazioni che possono accompagnare le iscrizioni. La mappa di Gabriela de Tor contiene le iscrizioni religiose indigene secondo criteri di identificazione. Ebbene, questi criteri, questi contesti, sono particolarmente concentrati nell'area mediterranea, lontani dalla regione in cui sono documentati la maggior parte degli esempi, privi di supporto contestuale. Quindi, per l'analisi di tutto questo materiale, abbiamo solo l'aiuto della linguistica, data la scarsità di altri tipi di dati. Ma quanto è utile? Come può aiutarci? Oggi sappiamo che la penisola iberica è sostanzialmente divisa in 2 grandi regioni linguistiche, una a nord e a ovest, l'altra a sud e a est. La suddivisione originaria, anche se non la mappa, si deve a Wilhelm von Humboldt, il quale, utilizzando criteri onomastici,
nello specifico toponomastici, giunse alla conclusione che esistevano due gruppi principali di nomi, quelli contenenti l'elemento celtico briga, come in Segobriga o Nertobriga o Flaviobriga, e quelli in cui l'elemento dominante era l'iberico ili, come in Iliberris o Iluro o Ilerda. La linea che separa le due regioni è abbastanza impermeabile e non si riscontra alcuna mescolanza di elementi, sebbene Humboldt ritenesse che le popolazioni celtiche fossero più tarde di quelle iberiche e che queste ultime occupassero originariamente l'intero territorio peninsulare. È possibile che queste aree non siano uniformi, dal momento che nella regione Ili documentiamo iscrizioni iberiche, ma abbiamo anche un nutrito gruppo di nomi di persona, vasconici e aquitani. Gli ultimi ritrovamenti ci permettono di supporre che potremmo avere anche delle iscrizioni indigene scritte direttamente da loro. Nel sud della penisola abbiamo anche molti materiali onomastici e alcune iscrizioni frammentarie che ci permettono di ipotizzare l'esistenza di una lingua diversa dalle precedenti nella regione del fiume Guadalquivir. Un commento a parte meritano le cosiddette iscrizioni sud-occidentali situate principalmente nel Portogallo meridionale, che sono così antiche che forse non possono essere incluse nella divisione Briga-Ili. In ogni caso, si tratta di una scrittura poco leggibile che non permette di trarre conclusioni linguistiche certe. Sul versante Briga abbiamo un gruppo di iscrizioni celtiche, nello specifico celtibere, molto vicine al fiume Ebro, che non occupano tutto il territorio, perché vicino alla costa atlantica, in Lusitania, abbiamo un gruppo di iscrizioni corrispondenti a una lingua che chiamiamo così, lusitana, la cui classificazione è discussa, ma che non appartiene al gruppo celtico, secondo l'opinione della maggior parte dei ricercatori, poiché presenta termini con P iniziale. Sappiamo che l'elemento briga, fortezza, deriva dalla variante indoeuropea Berg, senza la vocale di ablaut, con una R vocalica che si risolveva in RI nelle lingue celtiche. E questa è una caratteristica indiscutibile e unica, tanto che possiamo dire che una lingua che mostra questa evoluzione è quasi certamente celtica. Ma dobbiamo anche dire che una lingua con una P iniziale mantenuta non è celtica. E in questa regione della penisola ci sono diversi elementi, alcuni in iscrizioni lusitane, altri in iscrizioni latine e altri ancora che sono nomi propri, che contengono una P iniziale. Questa varietà di caratteristiche e di lingue ci costringe a riformulare l'antica identificazione peninsulare Briga-Ili adesso come Hispania indoeuropea contro Hispania non indoeuropea. Ora, se uniamo la nostra prima mappa dei teonimi con la linea di demarcazione linguistica che abbiamo definito in un unico grafico, possiamo notare una caratteristica. Quasi tutte le divinità conosciute si trovano
sul lato indoeuropeo. Questo può aiutarci nella nostra analisi linguistica, poiché siamo sicuri di avere a che fare con forme indoeuropee. Ma dobbiamo essere molto cauti, poiché abbiamo visto che in questa regione troviamo sia lingue celtiche che non celtiche. E ricordiamo che se facciamo una nuova divisione in base alla concentrazione delle testimonianze, la maggior parte dei teonimi indigeni si trova a ovest di questa linea, nuova linea, precisamente in territorio lusitano-galleco. La mappa delle lingue attestate con celtibero e lusitano mostra graficamente la presenza di queste lingue celtiche e non celtiche. È forse il caso di introdurre un criterio geografico per quello che spiegherò in seguito, perché parleremo della distribuzione di queste forme teonimiche con la fiducia che ci aiuteranno nell'analisi linguistica. Possiamo osservare che ci sono alcuni nomi di divinità che coincidono chiaramente con questa distribuzione generale lusitano-galleca che ho appena commentato. Bandue è un buon rappresentante. Il suo gran numero di ripetizioni lo colloca su un'ampia regione peninsulare. Naviae ha un'estensione simile a Bandue, o anche Reue condivide la distribuzione con loro. Crowgiai, con minori garanzie a causa della sua minore documentazione, e Quangheio all'interno di questo insieme di nomi, di divinità con un'estensione comune. Altri nomi presentano un'estensione meno generale. Alcuni sono più concentrati al nord, come Cosu o Berobreo, quest'ultimo in un unico santuario della provincia di Pontevedra, altre più al centro, come Ilurbedae o Trevarune, e altri a sud, come Endovelico, anch'esso in un unico santuario. Infine, notiamo come anche altre teonimi si estendano verso la Celtiberia in Oriente, come la forma Lugu. E così io credo che arriviamo alla grande domanda. Questa distribuzione può avere un valore nell'analisi dei nomi e può essere utile come criterio nello studio dei teonimi? Finora no, perché i linguisti hanno elaborato opinioni che pretendevano di scoprire la funzione religiosa del teonimo esclusivamente attraverso l'etimologia del nome. Un teonimo potrebbe essere analizzato attraverso la sua forma fonetica e morfologica, senza tenere conto di altri elementi che considero fondamentali, come la lingua in cui sono formati. E questa lingua dipende ovviamente dalla regione geografica di cui stiamo parlando. Darò alcuni esempi di quella che di solito è un'analisi etimologica tipica dell'epigrafia ispanica. Per questo mi concentrerò sui due nomi meglio attestati tra i teonimi e gli epiteti, ovvero il teonimo Bandue e l'epiteto endovelico. Per quanto riguarda il primo, il teonimo Bandue, diremo che Cocco lo metteva in relazione con una radice acquatica
simile a quella prevista nell'antico indiano Bindu Goccia. Michelena pensava che potesse trattarsi della radice bend, legare, con o originale o con grado zero. Sulla stessa linea, De Bernardo vede una diffusione lusitana, ma un'origine linguistica celtica, legata a sanscrito bandhu, parentela, unione stretta, relazione. Da parte sua, Prosper propone una forma non celtica, Wemtu, passo, per riferirsi al passo di montagna o al guado del fiume, cioè alla via di accesso al villaggi. Supponendo che si tratti, come sembra, di una radice indoeuropea, ci sono molte possibilità etimologiche, se non si tiene conto della lingua in cui il nome è stato costruito o della sua semantica. Il secondo è il caso di Endovelico, il meglio attestato tra gli epiteti ispanici. Leite de Vasconcelos ha pensato a un significato ottimo, molto buono, con un prefisso ande, intensivo, più l'aggettivo quello, migliore, una forma pienamente celtica. Tovar lo metteva in relazione con il basco Belz, nero, così che Endoveles, e a sua volta imparentato con Indibilis, avrebbe avuto il valore di molto nero. Bua vede un'origine toponomastica da una forma endouello. Prosper ritiene che non sia certo che non sia celtico, ma che sarebbe composto da un prefisso endo all'interno, dal gallico endo o dal latino indi, più le radici well, vedere, o well, dominare, ma non esclude un significato vale, montuosità, legato al latino vulva, utero, o valis, valle. Marco dubita della sua relazione etimologica con il dio Vaelicus sulla radice wailo, lupo. E Ribeiro pensa anche a un'origine toponomastica basata su una radice well, volere. Come si vede, ognuna delle possibilità etimologiche potrebbe essere valida, ma non tutte allo stesso tempo. Qual è quella corretta? Marco scriveva che l'etimologia nuda e cruda è uno strumento povero, perché il nome non riflette la funzione o non necessariamente, quindi è necessario avere la totalità dei dati esistenti nell'iscrizione e nel suo contesto. Olivares sostiene anche che l'essenza del Dio non è totalmente definita dal nome. Un chiaro esempio di incoerenza semantica è la forma Lucifero, Lucifer, portatore di luce, adattata nella tradizione cristiana attraverso una curiosa antifrasi. Né in altri ambiti possiamo utilizzare la presunta etimologia come criterio semantico funzionale per l'identità del Dio. Introducendo l'etimologia come criterio classificatorio, si trasforma in premessa della tassonomia ciò che ci si aspetterebbe piuttosto come conclusione dell'indagine. Questo problema non è sconosciuto alla teonimia latina o greca. Mancano etimologie certe per teonimi comuni come Minerva, Apollo, Afrodita, Atenea, Juno, Urano. Queste analisi parziali condizionano molto il risultato.
poiché spesso vengono ignorate questioni linguistiche, come ad esempio stabilire la lingua da cui si parte, quella in cui si è formato il teonimo, e a volte trascurare gli aspetti filologici, come il supporto, il materiale, le questioni sociali rivelate dalle iscrizioni, o ignorare i dati forniti dalla geografia linguistica, l'estensione geografica dei nomi. Noi linguisti abbiamo un impegno con le altre discipline, epigrafia, storia della religione, antropologia, eccetera. In assenza di un giuramento di Ippocrate, dobbiamo mostrare un rigore particolare, perché da un'analisi etimologica si possono trarre molte conclusioni. Credo che questo rigore abbia il suo punto di partenza nella nostra professionalità quando si tratta di ammettere i nostri dubbi o l'incapacità di risolvere tutto. A volte un approccio parziale sicuro è di grande aiuto. In altra sede ho parlato della necessità preliminare di conoscere una serie di caratteristiche dei teonimi: contesto epigrafico, santuari, paralleli classici, funzioni e soprattutto distribuzione geografica. Solo allora potremo affrontare un'analisi etimologica. Qui vi mostro insieme due mappe che abbiamo già visto. A sinistra la mappa con le principali divinità dell'Hispania occidentale: Bandue, Reve, Naviae, Crogiae e Quangheio. A destra la mappa con l'estensione della lingua lusitana, comprese quelle iscrizioni bilingui o con resti morfologici fossili. La conclusione grafica che emerge è quella di una coincidenza geografica. Sembra cioè che queste divinità siano state create linguisticamente nel contesto di una lingua lusitano-gallega. La maggior parte dei ricercatori concorda sul fatto che questa lingua non abbia una filiazione celtica. Pertanto, ritengo che la lingua lusitana sia il luogo in cui dovremmo cercare l'origine etimologica di molte di queste forme. Abbiamo anche visto che in questa regione indoeuropea ci sono almeno due famiglie linguistiche attestate, una celtica e una non celtica. Quindi non possiamo essere ingenui nel pensare che non troveremo nomi con miscele linguistiche. Sappiamo che ci sono elementi celtici anche in territori diversi dalla Celtiberia, termini onomastici indiscutibilmente celtici come Nemet o Bri, presenti nell'antroponimia e la toponimia, ci parlano chiaramente della presenza di questo gruppo linguistico, e in quel contesto potremo spiegare l'origine di forme come Lugu, ad esempio, che coincide nell'estensione e i cui paralleli linguistici nelle regioni celtiche ci assicurano l'analisi. Ma permettetemi di insistere sull'importanza del criterio geografico nello studio della teonimia. Per quanto riguarda la linguistica, sono un po' pessimista nel caso delle lingue frammentarie, poiché continuiamo con gli stessi problemi
che abbiamo elencato in precedenza. Di solito non conosciamo con certezza la lingua in cui sono stati formati gli teonimi. Una grande percentuale di essi non è trasparente e, anche tenendo conto di tutte queste ipotesi, l'esperienza in altri campi ci dice che la funzione non deriva dalla etimologia, almeno perlomeno direttamente. Abbiamo visto che il numero di ripetizioni è importante per giustificare una seria analisi linguistica. In ogni caso, la dispersione geografica delle forme ci costringerebbe a una prima ricerca all'interno della lingua lusitana stessa, cioè credo che, in mancanza di altri indizi linguistici, si debba usare la lingua locale come base. Non è un compito facile, perché il lusitano è una lingua frammentaria con poco materiale documentato e purtroppo non è servito come riferimento perché molti autori hanno cercato per difetto etimologie celtiche per tutti i nomi. Quindi il nostro lavoro non è facile. Se rivolgiamo l'attenzione agli epiteti, vediamo che alcuni nomi possono avere un significato plausibile. Alcuni sembrano essere legati a nomi di luoghi noti o sconosciuti. Deo Carneo Calantichensi, de un toponimo Calantica, Tutela e Liriensi, de Liria. Sebbene alcune origini non siano attestate in altro modo, come il Genio Viriochelensi de Viriochelum, il suffisso latino ensis ci assicura che possiamo parlare di circa 30 nomi con questa formazione. Sembra inoltre chiaro che il nome Turobrig che accompagna Ataichina possa essere legato a un toponimo, Turobris, Turobriga. Si è cercato anche un'origine toponomastica per i nomi con il suffisso aeco, ma a parte un esempio come Paramaeco de Parammica, non ci sono altri casi chiari. Questi nomi con aeco in altre occasioni sembrano essere correlati ai nomi personali, quindi si suppone che possano esprimere forse protezione a gruppi familiari. 14 esempi. Arantio Tanginiciaeco, de un antroponimo Tanginus, Lares Lubancos Dovilonicorum, de un antroponimo Dovilo. Pertanto, in totale, approssimativamente il 10-12% degli epiteti sono formazioni sicure. Per quanto riguarda i principali teonimi, le nostre incertezze, come abbiamo visto per la diversità di etimologie proposte, sono molto grandi. Tra le divinità di distribuzione generale, Bandue, Reve, Navie, forse Craugia e Quangheio, ci sarà sicuramente il dio principale dei Lusitani. Qualcuno di questi candidati potrebbe occupare il trono, ma non abbiamo ancora alcuna certezza. In una linea comparativa indoeuropea si potrebbe commentare, tra le altre ipotesi, quella di Witzak, che faceva derivare il nome Reve da Dieui, Dieu, cielo, giorno, divinità del cielo, del latino Jupiter o greco Zeus, cosa che non è foneticamente impossibile, ma nessun dato semantico o contestuale lo conferma.
In conclusione, non voglio dilungarmi oltre e mi dispiace essere un po' pessimista riguardo all'etimologia come unico strumento. Credo che lo studio delle religioni indigene debba essere un compito multidisciplinare che ha ancora molto da offrire. Grazie mille per l'attenzione. Molte grazie a te, molte grazie davvero. Eh, mh, se sono domande, io penso che, insomma, io ho un po' di domande, ma volevo sentire gli altri presenti. Possiamo togliere la condivisione forse per le domande? Ok. Ok, Federica, prego, attiva, ecco, ok. Buonasera, grazie anzitutto per questa magnifica presentazione. Avevo una domanda che riguardava un po' i contesti archeologici, perché lei ha giustamente detto che per lo più sono poco definiti e quindi mi chiedevo, ecco, data l'importanza in questo studio di un approccio geografico, ma anche sociolinguistico, come sottolineava. Di che tipo effettivamente di contesti parliamo? Cioè la provenienza è data, ecco, per aree, se ne conosce l'area, oppure in qualche caso parliamo di scavi vecchi, ecco, che tipo esattamente di contesti archeologici di provenienza si parla? Grazie. Bueno, voy a hablar en español. Certo. Despacito, lentamente, ¿no? Sì, sì, sì. Parlerò en español. Grazie. Claro, tenemos dos ámbitos diferentes. La mayor parte de los teónimos que tenemos atestiguados son del ámbito latino, con lo que nuestra fuente de información es la epigrafía latina. Los contextos son los habituales de la epigrafía latina. A veces los podemos encontrar en zonas más urbanas, otras veces en zonas más rurales, pero el mayor problema que tenemos es la identificación en la arqueología indígena. En el mundo indígena no tenemos muy poca información, pero tenemos también muy pocas inscripciones. Son las dos cosas. Las inscripciones no tienen un contexto claro desde el punto de vista arqueológico. Eh, en el mapa que he presentado, siempre me ha parecido muy curioso que en la zona mediterránea tenemos una gran concentración de contextos arqueológicos. Tenemos definidas muchas inscripciones religiosas sin teónimo. Si superponemos los dos mapas, el mapa de teónimos y el mapa de contextos religiosos indígenas, no encajan, no cuadran, no hay match. En el norte, en el noroeste, no tenemos el mismo contexto arqueológico y ahí yo sí que no soy un experto. No soy un experto en los ambientes arqueológicos, no me muevo bien, pero nos falta muchísima información. Es sobre todo epigrafía latina, hay muy poca epigrafía local y nos falta cualquier otro contexto. Hay pocos santuarios, tenemos poca información externa relativa a las inscripciones. Eso es básicamente los contextos que nos ayudarían muchísimo, nos ayudarían muchísimo. Muchas gracias. ¿Puedo añadir un Sí, complemento? sí, claro. También en castellano, bueno, primero felicitar a José Mari por esta pedagógica y documentada conferencia. Y en respecto al contexto arqueológico de estas inscripciones, estamos en el mismo problema que tenemos para la epigrafía funeraria en general
de la zona noroccidental y norte de la península ibérica. No hay contexto arqueológico. ¿Por qué? Porque los testimonios epigráficos, que como ha dicho el profesor Vallejo, son latinos, aparecen en contexto secundario, es decir, reutilizadas, por ejemplo, reutilizadas como elementos de construcción en ermitas o utilizadas en contextos particulares, ¿no? El señor que encuentra el epígrafe arando un terreno y lo coloca. Hay un enorme desconocimiento ¿cómo diría?, del ámbito geográfico histórico en el que han aparecido. O sea, hemos perdido ese dato, pero eso es general para Lusitania. De hecho, solo hay dos santuarios. Es el de Vero Breo, que comentaba José Mari, que está en la zona del noroeste, y el de Endobélico. Habría que añadir el de Ataequina. Pero, ¿por qué? Porque han aparecido más de, vamos a poner, muchas, bastantes inscripciones. Por ejemplo, de Vero Breo tenemos más de 100. De Endobélico no recuerdo, pero también eso el resto es siempre contexto secundario, es decir, epígrafes reutilizados. Y ese es un problema enorme. No conocemos el paisaje sacro de ese momento histórico, ¿eh? Como ocurre también, bueno, no sé, en las Galias, Germanias, tal, y claro, nos falta el conocimiento exacto del rito, bueno, más elementos. Solo tenemos textos crísticos en latín, pobres, con el votum solvis libens merito y poco más. Y por de ahí lo que señalaba José María al final, ¿no? La necesidad de la interdisciplinariedad. ¿M? Pero sinceramente, la arqueología hasta hoy, porque siempre tenemos que contar con las fuentes disponibles hasta el momento, no nos ayuda. Hasta hoy. ¿M? Quizá tengamos el azar nos dé una sorpresa y encontremos más información. Por ejemplo, en el caso de Verobreo, que tenemos más de 100 inscripciones, y un santuario que ha sido excavado por el Instituto Arqueológico Alemán y los arqueólogos locales, pero hay muchos problemas para establecer la cronología. ¿M? Porque esta se establece por medio de los elementos de cerámica, vidrio, etcétera, que han aparecido, que nos dan una cronología tardía, muy tardía. Sin embargo, el contenido de las inscripciones religiosas no nos puede llevar tan atrás. En fin, hay serios problemas también, incluso cuando el contexto arqueológico, vamos a decir, entre virgolete, está claro, ¿no? O sea que es un tema apasionante, pero frustrante. Es decir, Es eh, verdad. tenemos muchos interrogantes todavía. ¿M? Pero es un tema mm, muy, muy, muy apasionante e interesante. Mm, De acuerdo, Cruz. Muchas gracias Nos- por tenemos este aporte, aporte sí. del otro lado. Es Y del que otro lado, bueno. la desolación, si me permites, Simona, me permites, la desolación es muchas inscripciones latinas y nulo contexto. Entonces estamos como desubicados, o sea, es un problema. Una riqueza epigráfica enorme, pero falta de contextualización. Frustrante. Sí, sí, es frustrante. Por eso todavía seguimos en el... Sí, sí, seguiremos y seguiremos mucho tiempo. Porque claro, podemos encontrar información nueva, pero toda esta información que tenemos, no es recuperable. Lo que ya tenemos, he hablado de mil repeticiones, 1000 nombres de dioses, prácticamente sin ningún contexto que lo exclusivamente lingüístico, con Ujú. los problemas, que trae
que aporta lo esclusivamente linguistico. Io ho delle domande. Allora, a proposito dei due epiteti, cioè divinità con due epiteti, sono usati insieme, juntos? Mm. Mm. E Sì, come te sì. lo spieghi e se c'è una tipologia? Perché io due epiteti contestualmente usati, forse in venetico, però sono un fatto molto raro, perché già Mm. un epiteto che può essere gentilizio, che può Mm. essere toponomastico, quindi legato al luogo, che può essere legato alla qualità, un po' come i cognomi latini, no? Cioè, quindi vengono dati per varie motivazioni e così viene dato l'epiclesi, diciamo, epiteto, epiclesi nei teonimi. Ma usati tutti e due insieme è molto raro. Come ce lo spieghiamo? Cioè, che necessità è? O hanno fatto come i cosiddetti coherent suffixes, no? Cioè i suffissi coesi, in cui il primo suffisso viene attaccato al nome, poi diventa semanticamente opaco e allora si attacca un secondo suffisso. Penso all'onomastica etrusca, per esempio, etrusco-italica, ma solo quando il primo suffisso non ha più una funzione, non è più, diciamo, semanticamente chiaro, allora si può attaccare il secondo. Ecco, mi chiedo come te lo spieghi da un punto di vista proprio linguistico e di designazione. La Eh, domanda. no lo sé, no sé qué función pueden tener los dos epítetos. Cruz, la profesora Cruz González y yo hemos escrito un artículo para el último coloquio de lenguas palohispánicas sobre la posibilidad de que los sufijos con aico, aeco, puedan tener relación con estos nombres de persona y que de alguna forma sean protecciones a grupos humanos, sean divinidades para las que se pide protección de un grupo humano. Es decir, eso ocurre en muy pocos casos y estamos tratando solo con un epíteto. Otras veces son toponímicos, claramente cuando tienen el sufijo ensis. Cuando tienen el sufijo ensis estamos casi seguros de que provienen de topónimos. Y claro, tenemos siempre la duda cuando estamos tratando con un único epíteto, pero cuando unimos los dos, ya el problema nos sobrepasa, no sabemos cuál es la función. Son muy pocos casos, ¿eh? Son 6 o 7 casos en los que tenemos atestiguada la divinidad más dos epítetos, pero no sabemos qué son. Claro, porque si son para un topónimo, no pueden ser dos topónimos para el mismo, no. Si son para un grupo humano, que sean dos grupos humanos, no lo Un sabemos. gruppo umano Pero è un tú toponimo, potrebbe también essere. podría ser. O algo, un adjetivo que limite a la divinidad, que sea un calificativo de la Esatto. divinidad de alguna manera. Pero, ¿cuál Sì. es? Tú me E dices, se Simona, ci pensi, scusa, il toponimo viene spesso usato come secondo elemento onomastico anche nell'onomastica moderna. Cioè Bellis de Prati, no? Per esempio, nei cognomi composti, per esempio nobiliari, hanno sí, spesso un cognome più il derivato locale, cioè sí. l'etnonimo. Etnonimo, toponimo, insomma, questo potrebbe, cioè io mi chiedo proprio da un punto di vista tipologico generale che cosa è possibile nell'onomastica, diciamo, no, un po' generale. E forse ci sono dei casi in diverse lingue di gentilizio o patronimico, no, che poi si è fossilizzato, più diciamo, la località da cui viene per distinguerlo Va da en segundo altri che lugar. sono in altre località.
Y me dices que en venético hay algo de esto. Allora, in venetico ci sono due epiteti di Reitia, che però non mi sembra che siano, perché il problema è che vengono considerati, cioè è interessante anche l'autonomizzazione di un epiteto che diventa da solo senza il Mm, teonimo. Questo è un mm, caso frequente. Si pensa ai mm. vari epiteti di Maria, di Allah, Sí, che vengono eso detti es, senza più eso es. ripetere Maria, no? E Allah, perché l'epiteto diventa autonomo, fa un salto semantico e diventa, diciamo, da epiteto lui stesso il nome, no? Però nel caso di Reti, appunto, non si capisce perché si trovano a volte tutti e tre i nomi, a volte solo Reitia o Robos, beh, mi pare, e il terzo non me lo ricordo. Però cioè, è un caso solo, di solo di Reitia. Sí, sí, sí. C'è anche una questione di polimorfia delle divinità. Pensa a Ecate dai quattro volti. E Sí. quindi, per esempio, Ecate, cioè, viene evidentemente, cioè, venerata in base a diverse funzioni. La luna, la luna in ambito celtico ha quattro nomi a seconda, e sono due maschili e due femminili, a seconda della mezza luna crescente, luna piena, Claro. luna calante, eccetera. Quindi è chiaro che è una situazione complessa, ma molto interessante. E sarebbe interessante appunto ragionare tipologicamente quali sono le possibilità, diciamo, da un punto di vista proprio Sí, antropologico, sí. eh, che non sono molte, secondo me. Molte possibilità. No, no, non sono molte. A Molte... livello sistemico, dico, Ah, ok, ok, non ok. credo che ci Sí, siano sí. tante possibilità. Per esempio, che siano due gentilizi lo escluderei Sí, sí, seguramente. insieme. Che Sí, siano eso due es. toponimi insieme lo escluderei. Claro, claro. Tienen que Lo tener stesso è, distinta función. Pero a mí también me ha parecido curioso el hecho de que, como dices, es más común que un epíteto pueda convertirse de alguna forma, de diventare un nombre individual, ¿no? Un epíteto originariamente no, solo endobellico, grammaticalmente. sí, quiero decir, Grammaticalmente, pero, come io dico la pero, biblioteca maruscelliana, no, che è a Firenze, claro, dove sí, maruscelliana è un aggettivo, ma poi la chiamo direttamente la maruscelliana, sí, cioè sí, nell'uso, sí, no? sí, en el Però non uso che es diventa, è fácil, sempre lo stesso Dio, insomma, es no? fácil. Ya. Pero también a mí me han parecido siempre curiosos estos dos nombres que he mencionado también, como Trevaruna y Ilurbedae, que no tienen epítetos. Aparecen 10, 12 veces, tienen unas cuantas repeticiones, bastantes repeticiones, y en ningún caso tienen epíteto. ¿Qué quiere decir eso? No qué quiere decir eso, qué quiere decir que otras divinidades sí tengan epíteto. Alcune sì, alcune no. Claro, Sì. pero algunas, porque Rebe algunas veces tiene un epíteto, otras no, Bandue unas veces sí, muchas tiene, otras no, pero Ilúrbeda nunca tiene, o Trebarune nunca tiene. ¿Por qué? Es pertinente la pregunta, la demanda. ¿Tiene alguna relación en el sistema general de epítetos? Mm. No lo sé, es algo que nos sobrepasa, Simona. No podemos. Yo sé que gente tiene, hay investigadores que tienen fe, lo cual en lingüística no es una cosa muy buena, aunque estemos hablando de religión. Pero la fe en que todo es toponímico no me vale. No, certo, Y certo. la fe en que todo es antroponímico o de grupos humanos No, tampoco no, me certo, vale. certo. Entonces, no tenemos ningún dato paralelo que nos pueda ayudar. No tenemos, No, como penso dice se c'è una corrispondenza tra il numero di attestazioni del teonimo
e gli epiteti. Per esempio, Zeus è una delle divinità più Mm. importanti, cioè è la divinità più importante, ha molti, molti epiteti, ok? In Eh, tutte le religioni, nel mondo greco, Sì, nel mm. mondo latino, eccetera. Divinità minori non hanno epiteti. Quindi mi chiedo se sia un problema di più che dal numero di attestazioni, ma quanto importanti sono nel Pantheon. claro, claro, claro. Claro, pero nuestra primera labor, nuestro primer objetivo sería separar claramente, y no lo sabemos, cuáles son las divinidades básicas, porque hay muchos epítetos que aparecen muchas veces, otros aparecen poco, y en realidad todos pueden sustantivarse, todos pueden aparecer solos. ¿Son divinidades independientes o se están refiriendo a alguna de las divinidades principales? No tenemos aisladas las divinidades No, senza principales. contesto. Claro, claro, no tenemos contexto, no sabemos si estamos tratando de una única divinidad con muchos nombres o de una tríada capitolina o no Nemmeno il sabemos. genere. Mm. Non sai nemmeno il genere delle divinità, maschile e femminile, Bueno, lo Eh, sabemos por la concordancia con per los epítetos. l'interpretatio latina. Claro, Però anche loro claro. avranno fatto un'interpretatio rispetto a quello che c'era prima di loro. Bueno, Parliamo sempre Pero dell'interpretatio latina, perché ci sono tante iscrizioni e perché i latini muchas, poi muchas. hanno preso tutto loro. Però anche le popolazioni locali avranno trovato qualcuno prima e avranno fatto una loro eh, interpretatio. Una interpretación, claro. Cruz, No, ¿qué ibas a... Cruz, sei muta. cuéntanos algo. Si digo, abre... perdón, Ah, probablemente tendría en su jerarquía el panteón indígena, digamos, ¿no? Local, sí, sí, pero el sí, problema es que lo desconocemos. No, O sea, decir que Rebe es más importante que Ataiki es que es cuestión de fe. Y claro, los politeístas no tienen fe. Quiero decir que nuestra fe de cristianos no tiene, no es lo antiguo. Y luego hay otro problema, que es que a veces se nos olvida para el caso de la península ibérica, pero incluso añadiría que para Italia, y es que no conocemos toda la toponimia de la península ibérica. Es decir, Estrabón dio una serie de topónimos, Plinio otros, Ptolomeo otros, pero no tenemos la nómina completa, porque ellos no, porque su labor no era, a ver, exhaustiva. Con lo cual, algunos de esos segundos epítetos, pues no sabemos si aludían a Quivitates, a Vicky, a Paggy, o sea que es que el problema, bueno, es maravilloso. Quiero decir que para nosotros es siempre, como diríamos, ¿no? Siempre estamos ahí indagando, pero es muy difícil de resolver, porque Plinio lo dice, Estrabón lo dice, no dan los nombres de todos los pueblos ni de todos los... Por eso no conocemos toda la etnonimia del occidente peninsular, porque está la labor de traducirlo al griego o al latín que en fin, que los antiguos no nos han dado. Entonces, tenemos muchos más interrogantes que respuestas. Yo en esto soy Come nelle muy nostre lingue frammentarie. exactamente, ni siquiera, no sé, Però quiero, noi qualche contesto archeologico ce l'abbiamo, dai. sí, Qualche raffigurazione della divinità ce l'abbiamo, dai. Meno sí, male, qualcosa. sí, pero en Italia más que en Hispania, que en la Sì, península sì, ibérica. sì, En Italia, para Italia hay fuentes literarias, bueno, para Grecia ya no, ya es la envidia, pero para las religiones indígenas, vamos a decir, de sì, sì, Hispania, de sempre la un península problema, sì. ibérica, no hay información literaria alguna, no la hay. Entonces tenemos textos estereotipados, crípticos, no hay arqueología apenas y no conoce, o sea, quizá algunos de esos epítetos sean topónimos de mayor o menor grado, Sì, sì, pero sì. no tenemos la lista, no, No, no no. conocemos el nombre, o pueden ser etnónimos también, pueden ser, por ejemplo, etnónimos.
o sea, Anonimi, nombres de sì, grupos de certo, población, certo. pero como no tenemos la lista, no tenemos comparación. No. Yo envidio las fuentes, por ejemplo, el Asia Menor, que ha Eh, estudiado nuestro colega, ¿eh? O también Maripaz de García Bellido, porque tienen epigrafía en griego, epigrafía en latín, sì. todos los antecedentes Sono eh, facilitati, è come fare le parole crociate facilitate, invece noi abbiamo quelle più difficili messe in fondo, senza schema, parole crociate senza schema. exactamente, exactamente. Una gran riqueza epigráfica, Sì, pero... Y luego, vale, yo creo que hay que pedir, tenemos que ser conscientes de nuestras limitaciones y no elucubrar. mm, mm, José María hablaba de del problema de las etimologías que han sì, sì, hecho problema tanto serio. daño. Yo en eso estoy absolutamente de acuerdo Mm. y creo que como historiadores, pero como filólogos, pues de momento no sabemos y es más honrado decir no sabemos que elucubrar. Esa es mi... È il discernimento di cui parlavo all'inizio, no? Sapere dove mi Exactamente, devo fermare, insomma. exactamente. E quando fermare? Quando? No, sì, si può ipotizzare fino Sì, a, sì, a sì. quando? Ci sono altre domande? Non so se Paolo Pocetti è stato sollecitato dal Tanghino. Com'è? Tanghi... No, interessante perché c'è Inosco, Tanghino, Ah, Sì, il sì, Tanghino. no, no, no. cententiad. A proposito di etimologie. Dunque, innanzitutto molte grazie per questa presentazione molto chiara, efficace e stimolante, lo dico ormai al di là di tutto perché per l'amicizia che ci lega. E ovviamente ci sono molte sollecitazioni. L'antroponimia è una fonte di conoscenza linguistica, no? Molto spesso. E qualche volta si creano però dei cortocircuiti, vale a dire, questo non solo con la troponimia, ma anche scusa, la teonimia, ma anche con la troponimia e la toponomastica, cioè quello di l'illusione, e questo Simona lo sa bene, per esempio, di ricostruire lingue o protolingue sulla base soltanto di nomi. Lo sa bene, nel senso, il suo maestro e il mio caro amico De Simone tuonava sempre contro questi pericoli. Quindi è ovvio che bisogna stare molto attenti all'illusione dell'etimologia. L'etimologia può essere veramente pericolosa e illusoria. Il caso poi della teonimia paleoispanica è molto diverso da quello della teonimia dell'Italia antica. Non perché nella teonimia dell'Italia antica le cose siano chiare, questo è evidente, però partiamo almeno da una condizione più sicura, che esistono delle aree linguistiche che sono ben definite, dei contesti relativamente più conosciuti. Ecco, non c'è quella disparità che prima veniva indicata, in cui abbiamo delle dediche, ma che sono dediche a divinità ma anonime, no? X dedica votum solvit libens merito con la solita formula, ma non sappiamo a chi. Mentre io adesso così dico vagamente a memoria, nel caso dell'Italia questa è una condizione minoritaria in cui, almeno per la maggior parte dei casi, il teonimo viene esplicitato, e parlo soprattutto delle lingue frammentarie. E poi naturalmente il latino, anche questo diciamo è più raro, anzi talvolta accade, specialmente nell'Italia settentrionale, che si trovano dei teonimi
fino ad allora, altrimenti sconosciuti sia alle fonti letterarie sia ad altre documentazioni epigrafiche, però grosso modo si localizzano o nell'area venetica o nell'area, diciamo, di ambito celtico. Insomma, sono più riconoscibili, ecco, rispetto alla situazione paleoispanica. Ecco, questa era solo una considerazione più generale che appunto ci fa vedere lo stato differente tra le due penisole, no? Tutte e due molto ricche e dense di lingue frammentarie, in cui però la teonimia svolge un ruolo diverso in rapporto alla riconoscibilità linguistica, all'interpretazione, eccetera. Ecco, questo era solo un commento. Una cosa invece che ho sempre trovato molto interessante e che maggiormente mi ha stimolato la tua presentazione è questa particolare concentrazione nell'area lusitano-gallega della teonimia, no? E questo è veramente una, una domanda che capisco, non oso farti perché immagino se lo sapessimo avremmo risolto tanti problemi. Un'impressione che è superficiale sembra, e che tu hai accennato, no? Soprattutto parlando di iscrizioni dove i nomi personali sono in latino, mentre i teonimi sono nella lingua locale. Ora, questo è un fenomeno che è abbastanza diffuso anche in Italia, Italia antica, naturalmente, nella fase di romanizzazione, cioè i teonimi, quindi la lingua religiosa in generale e poi i teonimi nel caso specifico, tendono a conservare quella che è la tradizione locale, la tradizione indigena, mentre poi il nome personale o del dedicante o diciamo anche a maggior ragione se ci sono nomi di figure che rivestono ruoli istituzionali, no? Magistrati in particolare, invece tendono appunto, anzi ad assumere, sono già ormai pienamente romani e su questo ci sono appunto insomma, c'è un buon numero di iscrizioni, soprattutto di tutta l'area sabellica, ma c'è anche appunto nel caso dell'area celtica e in parte anche dell'Etrusco, in cui eh, la teonimia è fondamentalmente più conservativa e qualche volta, ecco, qui forse è un punto cruciale della questione, la teonimia e più in generale la religione è quella che conserva e manifesta l'identità locale, le tradizioni locali. Questo è un po', insomma, sia pure naturalmente in modo molto, eh, molto vago, è un po' quello che si trova anche oggi, no? Se uno va nei piccoli centri dell'Italia, ma credo anche nella Spagna, sia lo stesso Spagna moderna, intendo dire, trova una quantità di nomi di santi patroni, che sono altrimenti sconosciuti, no? Che so, San Silverio, San Mamiliano, sono noti soltanto chi li conosce, cioè naturalmente sono santi maggiori e santi minori che poi alla fine a cosa servono? Non è che servono al culto locale, no? O nemmeno al culto locale, ma servono per la festa patronale. Non so se conosci la festa patronale, la festa del santo patrono. Quindi alla fine diventa
vengono salvaguardati, credo, al di là poi di quello che è il credo religioso, la fede, tutto che va su un altro piano, no? Anche a mio avviso, ma servono appunto come giustificazione per dire si fa la festa patronale, allora poi alla festa patronale si agganciano altre tradizioni, che so, giochi, gare, il mercato, tutto questo che ruota intorno ad un santo altrimenti sconosciuto, che resterebbe. Ecco, questo non lo so se. Ma talvolta io leggo l'antico guardando la realtà moderna e viceversa interpreto la realtà moderna guardando l'antichità. E con questo mi taccio, ecco. E un po', insomma, la sintesi finale è questa. Mi domando se nell'area lusitano-galliega questa forte conservazione come manifestazione dell'identità locale, no? Legata a Teonimo sia un po' questo, in fondo anche come reazione alla romanizzazione. Dice, vabbè, la romanizzazione è un po' la globalizzazione di oggi, diciamocelo Sí, con sí. molta, con Sì. molta a questa globalizzazione che era la romanizzazione, però in qualche modo conserviamo la nostra identità attraverso la teonimia e i culti locali, i culti locali. Scusate la lunghezza, ma comunque questo testimonia No, molto i Sì, bene. grazie Paolo. simboli che hai lanciato con la Ho tua, chiamato apposta. con la tua stimolante Sí, ha sido presentazione. Sei una stato interpelación. sollecitato. Sí, muchas gracias, Pablo, por esas reflexiones. El hecho de que en esta área lusitano-galaica, lusitano-gallega, se conserve esta característica, nombres de inscripciones en las que existen nombres muy indígenas y onomástica personal y fórmulas latinas, para nosotros tiene un doble interés. Paolo se centraba quizá en lo más antropológico, en lo más, bueno, cierto tipo de características que tienen estas inscripciones, estas divinidades, ¿no? Quizá reacción ante el mundo romano, defensa de los cultos más ancestrales de los propios lusitanos. Yo eso seguramente. Yo las citaba aquí como en esa segunda faceta, en ese segundo ámbito, que es, además de todo eso, la conservación de elementos lingüísticos propios de la lengua lusitana. La lengua lusitana tiene muy pocas inscripciones, muy pocas, muy pocas. Entonces, hemos tenido que ampliar un poco el elenco de inscripciones, el listado de inscripciones, buscando en estas divinidades tan arraigadas al corazón de la población elementos lingüísticos que nos dieran noticia de indigenismo, ¿no? Entonces, por eso son muy importantes para nosotros. No sabemos por qué se conservan, no sabemos por qué las tenemos aquí tan conservadas, pero ya digo, para nosotros tienen esa doble importancia. Lo más antropológico, por un lado, y luego también lo más lingüístico. Bene. Ci sono altri suggerimenti, domande? Bene, allora Tommaso ci ricorda il prossimo evento, prossimo mese. Il prossimo evento sarà il venerdì 23 giugno, sempre alle ore 17, e avremo il professor Francisco Marco Simon dell'Università di Saragossa, che ci parlerà di i pericoli del viaggio e le invocazioni agli dei nell'Occidente latino. Perfetto. Allora possiamo interrompere la registrazione.